Buonasera a tutti, eccoci qua per la quarta puntata di Sardinia Virtual Tour. Innanzitutto la premessa è sempre la stessa, cioè in mezz'ora posso dirvi ben poco di un sito che merita ore e ore di visita, quindi sicuramente l'obiettivo è farvi venire la voglia di visitarli di persona, questi splendidi siti. Allora, iniziamo con Romanzesu, come sempre facciamo una piccola contestualizzazione geografica per capire dove siamo, soprattutto per chi non conosce la Sardegna. Quindi Romanzesu si trova nel comune di Bitti, ci troviamo in Barbagia ed eccoci qua. Ed eccoci qua il sito di Romanzesu che, come potete vedere, oggigiorno è immerso in uno splendido bosco di sughere. Andiamo un secondo qua su Wikimapia così vi faccio vedere la distribuzione dei diversi monumenti. Come potete vedere il sito è molto grande, sono diversi ettari e chiaramente come in tutti i siti di questa estensione l'area scavata è una minima parte rispetto a quello che era l'insediamento originario. Romanzesu chiaramente è famoso soprattutto come villaggio santuario, quindi per tutta quella parte di edifici sacri che lo caratterizzano. Anche l'abitato chiaramente era molto esteso e di questo è stata scavata solo una parte. Ora in questa serata ci concentriamo di più sugli edifici sacri. Quindi faremo un percorso praticamente che più o meno ricalca, anzi senza meno, ricalca quello che si fa anche quando si visita il sito di persona. Quindi velocemente arrivando, e poi li vediamo uno a uno ovviamente, arrivando vediamo dapprima il cosiddetto labirinto, lo vediamo qua, no, scusate non riesco a zoomare più di così, ma spero che si capisca, anche se chiaramente l'immagine satellitare non è molto nitida. Poi il primo tempietto a Megaron, il Megaron A, che davanti a questa capanna che probabilmente appunto era collegata al tempietto, anche se non sappiamo esattamente qual era la funzione precisa. Poi proseguendo ci avviciniamo alla zona del Pozzo Sacro, anzi prima in verità ci sarebbe il Megaron C, ora a essere sincera non mi ricordo nelle slide cosa ho messo prima o dopo, ma tanto è la stessa cosa, che non è proprio un Megaron, qua non lo vediamo perché come vedete gli alberi lo coprono, e poi tutta la zona del Pozzo Sacro con il grande canalone che lo collegava a questo bacino monumentale gradonato che sicuramente molti di voi già conoscono. Infine troviamo l'ultimo tempietto che è il Megaron B che si trova qua, che è il più piccolino, ma è molto bello, molto suggestivo perché si trova in una zona di emergenze granitiche veramente molto, molto particolari, molto belle anche proprio da un punto di vista del paesaggio, dell'ambiente naturale. Ok, torniamo alle slide. E qua vediamo un po' più chiaramente quello che abbiamo detto, ma qua abbiamo il nord in basso, quindi non è per farvi trabocchetti, però dovete ruotare quello che abbiamo appena visto nel satellitare, ok? Quindi arrivando, il labirinto, Megaron e così via. Iniziamo proprio dal labirinto, questa struttura così particolare, come potete vedere, è una struttura formata da una serie di cerchi concentrici, probabilmente anche in origine
prevedeva proprio un percorso di tipo anulare intorno alla struttura, anche se oggi è difficile perché come potete vedere in elevato non è conservato tantissimo, per cui è difficile sapere esattamente come si concludeva il percorso, cioè esattamente da dove si passava. Però sembra abbastanza chiaro che si facesse una sorta di giro proprio a spirale per arrivare infine al centro. Al centro si trovava un'ulteriore piccola struttura, la vediamo qua, che è stata interpretata come un saccello cultuale. Forse, ecco, una delle ipotesi è che qua vi si potesse trovare un sacerdote, sacerdotessa, un oracolo, insomma, che questa fosse l'area centrale in cui appunto si arrivava o per espletare i riti o comunque per ottenere un vaticinio o per ottenere una guarigione oppure se vogliamo ipotizzare dei riti iniziatici. Ecco, chiaramente potremmo dire tante cose, ma come sempre certezze ne abbiamo ben poche. Quello che è sicuro è che comunque è un edificio cultuale e anche i materiali ritrovati all'interno danno appunto questo tipo di interpretazione. È una struttura questa che è un unicum, non si ritrovano altri labirinti in Sardegna, anche se diciamo che l'idea del labirinto ovviamente è un qualcosa che si ritrova in diverse culture. In Sardegna abbiamo per esempio delle raffigurazioni, anche se molto più antiche rispetto all'età nuragica, abbiamo il simbolo comunque della spirale che ricorre e la raffigurazione di un vero e proprio labirinto in una domus deiana sa bene tutti, anche se chiaramente stiamo parlando di millenni prima, ok? Quindi diciamo che c'è questa idea del labirinto come percorso sacro da svolgere quindi all'interno di un'azione rituale, potremmo dire. Tra l'altro, non ve l'ho detto prima, ma torniamo un attimo alla slide precedente, considerando il santuario nella sua interezza, è probabile che dobbiamo immaginare che chiaramente ogni edificio di culto aveva una funzione ben precisa nell'ambito di un complesso che però era unitario, era un tutt'uno. Tra l'altro, appunto, gli scavi archeologici hanno dimostrato che le diverse fasi sono testimoniate comunque nei diversi edifici sacri, sono contemporanee, cioè gli stessi edifici sacri hanno diverse fasi ma erano in uso contemporaneamente. Quindi questo significa che non c'era un tempietto per esempio più antico, uno più moderno, ma erano in uso contemporaneamente. Quindi, tornando a quello che vi ho detto poco fa, nell'ambito del santuario dobbiamo immaginare un santuario come un complesso unitario in cui ogni edificio rispondeva a una precisa funzione nell'ambito sicuramente di uno schema coerente, ben preciso, di cui però noi non capiamo bene il funzionamento, ok? Come insieme coerente. Sì, capiamo che chiaramente ogni edificio aveva una sua particolarità, però diciamo che la maggior parte del significato preciso dei diversi edifici ci sfugge. Ok, quindi sicuramente in questa complementarietà di tutti gli edifici sacri potremmo forse anche immaginare dei percorsi ben precisi, rituali che magari erano a tappe, visitando tappa per tappa i diversi edifici sacri per svolgere le diverse funzioni rituali a cui appunto erano adibiti. Ok, spero che sia chiaro. Andiamo avanti perché le slide sono molte, poi dopo di questo vedo se ci sono domande.
E quindi dopo il labirinto, il primo tempio che incontriamo è il Megaron A. Le immagini sono tratte per fare prima da internet e dalla pubblicazione della guida Delfino appunto su Romanzesu, quindi citiamo la fonte. Ecco, come potete vedere, il Megaron A è un semplice tempietto a Megaron. Per chi non conosce questa tipologia, è un tipo di edificio templare che si diffonde in età nuragica, dal bronzo recente in poi, molto semplice, quindi un tempietto rettangolare che aveva normalmente un vestibolo, quindi un ingresso in antis e poi poteva essere ripartito in varie celle internamente. Questo, come potete vedere, così come anche l'altro piccolino, ha un'unica cella all'interno. Ma è proprio l'ingresso che ci testimonia le diverse fasi. Anche all'interno di questo tempietto appunto sono stati ritrovati materiali ovviamente che non lasciano dubbi, ma lo sapevamo già che era un tempio proprio a partire dalla tipologia. Non so quanti di voi hanno seguito i primi webinar che abbiamo fatto sull'archeologia del sacro, in cui appunto abbiamo spiegato proprio questo, che se chiaramente una tipologia architettonica è nota ed è già associata al sacro, chiaramente ci basta quella per interpretare la funzione di un edificio, ma ovviamente poi quello che troviamo all'interno chiaramente normalmente la conferma, ok? Quindi se troviamo per esempio una base per oggetti votivi, allora siamo sicuri che appunto si tratta di un edificio sacro. Quindi come erano fatti questi tempieti? Semplicemente rettangolari con un tetto a doppio spiovente che poteva essere coperto o in materiale deperibile, quindi materiale in legno, frasche e così via, oppure anche con delle lastre in pietra. Infatti abbiamo diversi esempi di Megaron che erano coperti con lastre in pietra, sempre a doppio spiovente. Andando avanti arriviamo all'area cerimoniale dedicata alle acque. Quindi vediamo una struttura molto complessa, cerco di illustrarvela velocemente. Prima di tutto il pozzo sacro, che è costruito in corrispondenza di una vena sorgiva naturale. È un pozzo sacro che è stato scoperto già all'inizio del Novecento, ma che non era stato ulteriormente scavato. All'inizio del Novecento è stato danneggiato da lavori che appunto avevano l'obiettivo non di scavare archeologicamente il tempio, ma di utilizzare l'acqua per finalità pratiche, quindi per abbeverare il bestiame. Per cui già una prima demolizione di alcune parti di questo tempio a Pozzo erano state già fatte all'inizio del Novecento, quando fu comunque segnalato da Taramelli. Successivamente però a più riprese negli anni 50 e poi infine negli anni 80 addirittura con dei mezzi meccanici il pozzo ha subito ulteriori danneggiamenti. Ok, quindi dobbiamo pensare che probabilmente fino al 1900 era praticamente quasi intero questo pozzo, ma in seguito a tutti questi danneggiamenti oggi il prospetto del pozzo e la scalinata sono completamente perdute. Quindi noi oggi lo vediamo, diciamo come se lo avessero affettato nella parte frontale. Per cui insomma oggi gli scalini sono stati integrati, ma ecco, non lo possiamo cogliere come era in origine. Nonostante ciò, comunque, per la parte che si conserva è anche ben conservato, ma la particolarità di questo pozzo è che appunto era in collegamento
con questo canalone artificiale in cui scorreva una canaletta. Dopo vi faccio vedere sempre un disegno ricostruttivo sempre tratto dalla pubblicazione, in cui scorreva una canaletta che permetteva di portare l'acqua. Quando il pozzo si riempiva completamente, la canaletta portava l'acqua fino al grande bacino cerimoniale. Chiaramente il fatto che ci siano tutte queste gradonate per sedersi, anche qui non lascia molti dubbi sul fatto che questa grande vasca venisse utilizzata per cerimonie pubbliche. E quindi chiaramente ci si è chiesti, poi adesso diremo qualcosa in più, che tipo di cerimonie potessero essere. Ora, ecco qua vedete anche la sezione, non so quanto riuscite a capire, beh, insomma, più o meno, ok. E qua ecco, lo vedete come si presenta, quindi con tutta la parte frontale mancante. Questo è il fondo del pozzo. Oggi si riempie un po' soltanto in inverno e l'acqua sgorga direttamente proprio da queste fessure, quindi vedete come il pozzo praticamente ingloba anche alcune rocce naturali. E qua lo vediamo da su, quindi dalla prospettiva del canalone. E questo è il bacino cerimoniale, quindi visto sia dal fondo, quindi con la prospettiva del canalone, e sia dall'altra parte in occasione delle piogge ancora oggi si riempie. Chiaramente in origine era tutto lastricato, per cui anche la pavimentazione lastricata ovviamente serviva a contenere appunto l'acqua, quindi a non farla filtrare immediatamente nel terreno. Per cui se si riempie oggi con le piogge, chiaramente capite che quando era tutto perfettamente funzionante, ovviamente si riempiva. Per cui cosa possiamo ipotizzare rispetto alla funzione di questo bacino? Allora, chiaramente si è pensato a delle abluzioni rituali e in questo caso è interessante anche, viene sempre citata la testimonianza di Solino, un autore che è abbastanza tardo perché scrive nel III secolo d.C., ma ci parla di rituali sia per uso terapeutico, di rituali con le acque sacre per uso terapeutico, ma anche ci parla della famosa ordalia, ovvero il giudizio divino attraverso l'acqua. Quindi si pensava che i colpevoli potessero essere giudicati in questo modo, attraverso il contatto dell'acqua. Ci sono diverse versioni di queste tradizioni. In genere l'acqua veniva o messa a contatto con gli occhi, quindi se si era innocenti chiaramente l'acqua non faceva alcun danno, mentre se si era colpevoli si poteva rimanere ciechi. Oppure, secondo altre versioni, l'acqua veniva bevuta, anche in questo caso con effetto nocivo qualora la persona fosse stata colpevole e con effetto invece benefico viceversa. Chiaramente potremmo dire anche tante altre cose sull'uso dell'acqua e sulle abluzioni con l'uso dell'acqua. Sappiamo che nella civiltà nuragica, per quanto ogni santuario sia diverso dall'altro, comunque in diversi santuari abbiamo proprio delle vasche o delle strutture con cui si potevano fare delle abluzioni rituali. Quindi su queste abluzioni possiamo comunque ipotizzare prima di tutto anche uno scopo di purificazione, oltre allo scopo terapeutico, allo scopo iniziatico. L'acqua, come abbiamo visto forse anche in altre puntate, ho già accennato a questo, ovviamente è uno degli elementi sacri per eccellenza, per cui può avere
varie funzioni legate al sacro, in primis comunque sempre purificazione e guarigione. Per questo anche molte divinità guaritrici, anche in altre civiltà, non solo in quella nuragica, in cui abbiamo attestazioni anche da diverse fonti, abbiamo dei santuari dove c'è un'acqua terapeutica, ok? Quindi diciamo che è un tipo di concezione abbastanza diffusa e non è esclusiva della civiltà nuragica. Allora, io guardo un attimo se ci sono delle domande prima di proseguire, visto che anche oggi sto quasi sforando. Chiedono qual era la pendenza e come poteva defluire l'acqua. Allora, la pendenza era abbastanza blanda, però come appunto si vede anche dalla foto, comunque l'acqua defluiva e che ci fosse una canaletta è sicuro, proprio in base a quello che è stato riscontrato durante gli scavi archeologici. Per quello appunto è stato ipotizzato che giustamente l'acqua con cui veniva riempito il bacino provenisse dal pozzo, ovviamente avendo una struttura che è stata smontata con mezzi meccanici addirittura. È difficile ricostruire esattamente, ma non dobbiamo pensare che dovesse avere chissà quale pendenza per riempirlo, perché bastava che il pozzo si riempisse e praticamente funzionava la canaletta come una sorta di troppo pieno, cioè una volta che l'acqua raggiungeva quel livello poi andava nel canalone, perché comunque era tutto foderato e lastricato, per cui l'acqua per forza andava lì. Tra l'altro, per semplificare, non ve l'ho detto, ma pare, perlomeno delle ricostruzioni, pare che ci fosse anche una sorta di sistema in corrispondenza di questo masso per regolare anche il livello dell'acqua. Non ci deve stupire questo, perché come sappiamo ormai dagli scavi che sono stati fatti in tantissimi siti, i nuragici erano degli eccezionali ingegneri idraulici, quindi tranquilli che anche se noi oggi non capiamo esattamente come, loro comunque erano capaci di portare l'acqua e di sfruttare l'acqua sempre al meglio per come si presentavano le caratteristiche naturali del sito in cui si trovavano. Mentre l'altra domanda che mi ha fatto sempre la stessa persona, mi chiede, ecco, questo è interessante, poteva avere anche una funzione sociale come i bagni romani? Allora, nì, nel senso che chiaramente siamo in un contesto sacro perché qui abbiamo il pozzo sacro, abbiamo i betili che ugualmente ci indicano la sacralità della struttura e poi comunque questo tipo di pozzi in ambito nuragico sono sempre templi a pozzo. C'è da dire che qua, ecco, il materiale archeologico era abbastanza sconvolto, quindi per esempio dall'area del pozzo non provengono una particolare abbondanza di materiali come offerte che magari invece sono stati ritrovati negli altri edifici sacri del sito, però da vari elementi siamo sicuri proprio della sacralità, del contesto. Quindi diciamo che siamo in un contesto sacro, poi che le usassero anche per lavarsi, ovviamente non lo possiamo escludere, però diciamo che possiamo escludere il fatto che fosse un contesto laico, ecco, perché nell'età nuragica probabilmente questa, come ho già spiegato altre volte, questa differenziazione ovviamente tra laico e sacro non c'era, nel senso che tutto ciò che era socialità era nell'ambito del sacro. Ok, questo ovviamente non esclude che magari ecco, quel bagno purificatore potesse essere anche un bagno che le lavava anche da un punto di vista fisico, ok? Quindi diciamo che una cosa non esclude l'altra, noi siamo sempre abituati a separare le cose, incasellarle, mentre anticamente non era così, c'era una visione molto più
globale probabilmente. Ok, allora, Dana mi chiede l'unico santuario con queste caratteristiche. Come ho detto poco fa, tutti i santuari nuragici sono diversi fra loro, ma hanno anche chiaramente tanti elementi in comune, per cui Roman Zesu non è l'unico santuario che ha restituito delle gradonate per cerimonie pubbliche, ce ne sono diversi. Con questa forma collegata al pozzo in questo modo è l'unico, ma perché in altri siti ci sono soluzioni diverse, perché l'ambiente è diverso e quindi anche le risorse del sito vengono utilizzate in modo diverso, perché cosa osserviamo nella civiltà nuragica? La capacità di fondersi con l'ambiente naturale senza forzarlo, quindi non avevano degli schemi rigidi che erano sempre uguali, ma dei principi, diciamo, fondamentali poi si adattavano alla conformazione del luogo, al tipo di pietra, come si trova l'acqua e così via. Ok? Quindi, quindi sì e no per risponderti. Sì, Barbara Cossu mi dice che ricorda anche quello della Valle di Lanaito, si può fare qualche paragone? Sì, si può fare, è stato già fatto, chiaramente con anche qua le dovute differenze, ok? Perché il tempietto che abbiamo a Sassede Soscarros chiaramente non è un pozzo sacro, però è stata fatta quel tipo di paragone, nonostante comunque la gradonata di Sassade Scarros sia il frutto, diciamo, di una sistemazione secondaria, in quanto i blocchi utilizzati sono dei blocchi di reimpiego, ok? Quindi non nascono per costruire quella struttura, però ce ne sono tante altre. Di recente è venuta in luce una parte di gradonata ancora da finire di scavare, anche per esempio a Sarquis Forros, così come ce ne sono anche altre in altri santuari della Sardegna. Allora, Lorella mi chiede se il labirinto era sviluppato anche in altezza. Sì, era sviluppato anche in altezza, non si sa però esattamente quanto fossero alti i muri, si è addirittura comunque ipotizzato che fosse una sorta di corridoio anulare coperto, addirittura forse coperto in legno oppure con delle lastre, quindi sicuramente aveva un elevato, per cui entrando non si vedeva il saccello che stava al centro, ok? Si poteva vedere soltanto al termine di un percorso che probabilmente era un percorso obbligato. Sono stati trovati reperti archeologici interessanti in questo sito, direi che ne sono stati trovati tanti, anche molto interessanti. Scusate, non vi ho messo le foto perché come al solito per cercare di stare in mezz'ora cerco di limitare un po' le slide. Sono stati trovati spade votive, pugnaletti in corrispondenza appunto dei tempietti, tantissime ceramiche chiaramente, alcuni anche praticamente intere. Mentre ora andiamo avanti con le slide, cosa abbiamo visto? Ve l'avevo fatta vedere la ricostruzione, scusate, poi torno a parlare dei reperti. Ecco, questa è la ricostruzione ideale, forse non ve l'avevo ancora fatta vedere, che ipotizza appunto l'esistenza di diverse vasche prima di giungere appunto al bacino finale. Tutto il canalone lastricato e il pozzo sacro chiaramente che svettava rispetto al livello del terreno con la sua tolos. Ok, quindi questa è la ricostruzione. Si ipotizzano gradonate anche dall'altro lato, anche dove oggi non sono più visibili e non sono più conservate. Ecco, andiamo avanti. Il Megaron C anche è importante, finendo il discorso sui reperti, anche per tutta una serie di reperti di tipo votivo che ha restituito, in particolare le famose ambre provenienti
da questo piccolo vano. Come potete vedere ha una tipologia abbastanza anomala, infatti viene chiamato Megaron, ma in realtà non è un vero Megaron. È diciamo un edificio rettangolare che ha l'accesso sul lato lungo, mentre sappiamo che i Megaron normalmente hanno sempre l'accesso sul lato breve, invece questo ce l'ha sul lato lungo, con un ingresso molto particolare sopraelevato con una sorta di corridoietto perché le pareti sono molto molto spesse anche in relazione allo spazio interno che come potete vedere è molto angusto. Ok, quindi proprio da questa zona, quindi sia l'area antistante dove c'erano anche dei banconi per sistemare le offerte, sia questo piccolo recinto, sia anche l'interno, provengono parecchi reperti, sia in bronzo, quindi non soltanto lame, punte, ma anche bracciali e altri oggetti in bronzo, vaghi, per esempio, vaghi di collana. E molto importanti sono i grani d'ambra che sono stati rinvenuti con una certa abbondanza, dovrebbero essere più di 130 se non sbaglio i grani d'ambra, che quindi sono importanti non soltanto come oggetto in sé, ma perché ci mostrano appunto, ma oggi con le nuove ricerche degli ultimi 20 anni, chiaramente questo è stato confermato in tutti i modi, ci mostrano che i nuragici avevano dei traffici chiaramente ad ampio raggio, sin dall'età del bronzo, avevano dei traffici ad ampio raggio e quindi erano in contatto, diciamo, con tutte le civiltà ovviamente contemporanee nel Mediterraneo. Quindi l'ambra ovviamente era un materiale di lusso, un materiale di importazione, e la cosa interessante che vediamo in questi santuari nuragici appunto scavati negli ultimi decenni è che nonostante siamo proprio al centro della Sardegna, qui siamo in Barbagia, comunque questi materiali arrivano fino a questi santuari che si trovano al centro, per cui il centro della Sardegna non era affatto isolato ovviamente, ma erano dei luoghi questi di pellegrinaggio, erano dei luoghi probabilmente dove si recavano pellegrini non soltanto dai villaggi vicini, ma probabilmente da varie parti dell'isola e forse, chissà, anche da fuori. Ok, ovviamente i materiali di importazione in sé non bastano a dirci che veniva gente da fuori, però ci indicano comunque l'ampiezza degli scambi, anche se poi non siamo mai ovviamente in grado di dire quanti passaggi successivi facessero questi oggetti prima di raggiungere poi il luogo dove sono stati deposti, in questo caso come offerta in un tempio. Probabilmente ecco il fatto che siano tutti qua magari ci può indicare anche qualche valenza particolare che veniva attribuita all'ambra in funzione proprio della tipologia del tempio, quindi un qualcosa che fosse connesso al tempio, un tipo di rituale che si svolgeva qui. Bene, andiamo avanti e vediamo l'ultimo tempietto, poi vedo anche le ultime domande, visto che anche oggi ho già sforato 10 minuti. E l'ultimo tempietto è il Megaron B, anche questo, come vi dicevo all'inizio, è molto semplice, è la planimetria rettangolare con un piccolo vestibolo ed è diciamo piccolino come dimensioni, ma si trova immerso proprio in questo ambiente dove dominano queste rocce granitiche. Infatti è proprio circondato da questi massi granitici molto, molto particolari. Ecco, immaginando che tutti gli elementi del santuario comunque componessero, come abbiamo detto all'inizio, un insieme coerente, probabilmente ognuno di loro rappresentava qualcosa
di specifico in uno schema ben definito. Sempre a proposito di questo, un recente studio ha anche ipotizzato per tutto il complesso una funzione calendariale. Ora non ve lo espongo anche perché non è stato ancora pubblicato, però ecco, giusto per ampliare un po' gli orizzonti anche rispetto al discorso che spesso i santuari, i luoghi sacri, comunque in qualche modo sono anche una rappresentazione del cosmo, del cosmo con i suoi diversi elementi, con i suoi riferimenti spazio-temporali, per cui anche il tempo è sempre inserito nel suo contesto sacro. Quindi lo spazio sacro e il tempo sacro sono sempre in collegamento tra di loro e sono sempre in collegamento col cielo, perché è attraverso l'osservazione del cielo e dei moti degli astri che si può contare e misurare il tempo, come ancora oggi facciamo. Ok, anche se oggi chiaramente guardiamo l'orologio, guardiamo il calendario e non siamo più coscienti del fatto che la misura del tempo nasce proprio dall'osservazione del cielo. Bene, io concluderei qua, guardo se ci sono delle domande a cui posso rispondere velocemente e le altre vi risponderò per iscritto come risposta ai commenti, quindi poi controllateli magari tra un po' se non vi ho risposto subito oppure anche domani. Allora, vediamo se c'è qualche altra domanda interessante. Paolo mi chiede in quest'area sacra ci sono anche villaggi? Sì, l'ho detto all'inizio, non ho parlato, forse non ti sei collegato all'inizio. Mm, oggi, diciamo, in mezz'ora è già tanto che vi ho detto queste cose perché ci sarebbe molto di più da dire, ovviamente. C'è anche tutta l'area abitativa che in parte è stata scavata e che è molto molto interessante, quindi comunque quando si va a visitare il sito c'è anche la possibilità di vedere una buona parte dell'area abitativa, almeno quella che è stata messa in luce. Allora, Wolfgang mi dice, l'acqua potrebbe servire prima di tutto per benedire, certamente, certamente, ovviamente una delle altre funzioni dell'acqua, ovviamente in ambito rituale. Eh, e chiaramente è molto probabile che prima di fare tutto il percorso o i vari rituali bisognasse appunto purificarsi. Chiaramente noi non sappiamo con che ordine venivano svolti i vari rituali, ma se dobbiamo fare il parallelo con moltissime culture, chiaramente ci si purifica prima attraverso l'acqua e poi si fa il resto. Quindi sì, assolutamente sono d'accordo con te. Graziella mi dice anche a Mazzanni il pozzo è collegato a una gradonata a forma di anfiteatro. Sì, sì, anche se non mi sembra che sia conservata così bene, però sì, anche quello sembra una sorta di comunque un luogo per cerimonie pubbliche sicuramente. E poi lì anche il fatto che ci siano diversi pozzi, ovviamente ci fa rendere questa visione magari di un pozzo dove immergersi, un altro magari dove espletare altri rituali e perché no, è possibile. Va bene, ragazzi, vi ripeto, le domande a cui non ho risposto adesso vi risponderò nei commenti. Grazie, grazie di essere stati qua e ci vediamo giovedì e giovedì parliamo del nuraghe orolo, mentre invece per quanto riguarda sabato i terzi a pari merito erano Sutempiesu e Pranumuteddu, quindi giovedì, dopo la puntata di giovedì, riapriremo le votazioni per decidere cosa volete visitare sabato, ok? E noi ci vediamo giovedì. Ciao a tutti, buona serata e buona quarantena come al solito. Ciao!